Stava bruciando il motorino Stava bruciando il motorino, l'hai visto? Che merda che sei, aiuto! Come urli tu, come urli tu? Cosa? Sono forte in aria Ancora in polizia Signor Marecciallo, posso spiegare? È montabano quello Attento che arrivo con la battuglia Oh, fammi passare Che mi vende questa macchina Non la voglio più Salve Triangolo, triangolo, doppio triangolo E poi vendi La musica c'è Genza, genza malanga Ding malanga Ding bolele Scusate, Rutte sei meno qua Alessandrio dove sei? A casa mia Ah, anch'io Fa tanto piacere Ma che belle macchine Mancomando Mancomando a bano se le sombra queste Vieni, andiamo a comprare le munizioni, va? Le munizioni? No, le munizioni Asprenate Wow, che posto L'hai arredato bene questo Ma dove quanto costa? Sto parlando in giapponese Sto parlando in giapponese Apposcio tutto C'è una tannica di benzina che non vuò Ti sparo Salve Salva Mi vedi? No, io sto cercando di comprare qualcosa Caricatore da tamburo Ok Ma che fai? Ho visto baccato Ti ho visto tutto baccato Oh, perché ti spara, ti spara, ammazzalo Ma ti ho visto volare Faccio tu, ammazzalo L'ho ammazzato L'ho ammazzato L'ho ammazzato Ehi Non insultare mio amico, eh La prossima volta ti butto due cartelle solitarie E stai giù Ti ho visto bacare Te lo giuro, ti ho visto bacare Ho visto Stai fluttuando inario Vieni, entra di nuovo Ok Voglio farlo bacacare Oh, che cazzo Che cosa è successo? Oh, ma perché sei morto Ok Ma perché sei morto? Grazie.